Gira, per destra 4 più, per sinistra 4 più, apre, per destra 4 più, lunga, diventa 6 per, sinistra 4 meno, per destra 5, sinistra 4 più, 30, destra 6, sinistra 6, 30, destra 5, lunga, lunga, alle zebre, sinistra 3 più, apre, 20, oh oh oh, destra 5 meno, 50, sinistra 5 al rail diventa 4, 50, destra 6, 100, sinistra 5, lunga, lunga, ritarda, destra 3, 50, destra 3 meno, chiude, per sinistra 4 più, gira, per destra 3, per sinistra 6, 30, sinistra 6, per destra 6, veloce, 150, al cartello, sinistra 6, subito, destra 1, 20, sinistra 2, gira, gira, diventa 1 alle zebre, per destra 3, larga, lunga, in sinistra 3 meno, 50, sinistra 3 più, per sinistra 5, 150, ritarda, destra 3 meno, chiude al rail 20, destra 4 più, per sinistra 5, per destra 5 meno, alla casa, sinistra 3, destra 5, 20, attenzione, sinistra 2, sinistra 2, sinistra 2 più, 250, avvista, al cartello sinistra 4, fino al rail 100, sinistra 3 più, 50, al rail destra 1, per sinistra 6, 100, avvista, al rail, sinistra 1, 50, destra 5, 30, sinistra 3 meno, per destra 3 meno, per sinistra 5, per destra 6, per piega sinistra, e destra 1, sporco, 50, avvista, sinistra lunga, alle zebre, sinistra 1, destra 5 più, 150, alle zebre, sinistra 3, gira, 20, destra 4 meno, per sinistra 6, per destra 4, 50, sinistra 5, per sinistra 6, vai, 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 grande, grande, ce l'abbiamo fatta, va, va, si è emozionatissima,